Sì, è finito qui sul mondo, vado a parlare all'infinito, e ragazze che schigliano. Mi vuole, stai filmato? Eh sì, ora c'è la macchina, durante la settimana è libero, tutto vuoto. Oggi è... ...dai il pirata... ...dico, ho fatto il posto... ...dai un altro bacio. Beh, cazzo, non glielo vuoi dare. Anche se è regolato, eh, però... ...si, sono in pagnia... ...e ieri è ridotto... ...e che ora... ...mi stai lì nella seta dei bidoni... ...e che... ...e che...